Eder Production, Isole Sparse, Renato De Paoli. Buongiorno a tutti. Oggi è il 1° novembre 2012. Parlo da Vicenza, da dove si ricorrono i 2 anni dall'alluvione. Allora, grazie al giornale di Vicenza che ci ricorda l'avvenimento. Eccolo qua, il giornale di Vicenza, con, a parte il Veneto che sarà diviso in 5, 2 anni dopo l'onda c'è la beffa per i 400. Questi 400 devono restituire i soldi, ma ce ne sono altrettanti, o non sappiamo ancora questo dato, che non hanno ricevuto il loro indennizzo. Però 60 milioni di euro dicono dovevano essere arrivati per gli alluvionati, ma come si dice, come dicevano quando c'erano i soldi, la barzelletta famosa per distribuire i soldi per il Vajont, quel signore andò a vedere e sentì dietro una porta che dicevano: uno a me, uno a te e uno al Vajont, uno a me, uno a te e uno al Vajont. Beh, si è consolato, ha detto: beh, almeno su tutti i soldi che hanno mandato, una parte su 3 arriverà agli alluvionati del Vajont. Poi si avvicinò al pertugio e guardò dentro la porta, e mentre facevano questa discussione dicevano: uno a me, uno a te e uno al Vajont, uno a me, uno a te e uno al Vajont. Sembra che le cose siano rimaste ancora così, nonostante la prima, la seconda, la terza Repubblica, nonostante i cambiamenti epocali. Gli alluvionati sono stati messi in fondo e non hanno avuto il rimborso che si aspettavano. Va bene? Molti alluvionati devono restituire in anticipo sui danni. L'anniversario dell'alluvione, chi deve evitarla è senza stipendio da mesi. L'anniversario dell'alluvione, chi deve evitarla è senza stipendio da mesi. Va bene, grazie cari amici a tutti voi. Eder Production, sono le 12, ora solare. Renato De Paoli, Isole Sparse. Buona giornata e buon 1° novembre a tutti.